50 destri Alpino, dorso a destra Per sinistra 4 In destra 4 In destra 3 In destra 2 gira In subito sinistra 3 lungo Destra 4 Subito addornante sinistro apre In destra 2 sì In accenno destro Per al ride sinistra 2 gira In destra 2 sì Per sinistra 2 Subito destra 2 In sinistra 2 Destra 4 Subito sinistra 2 In destra 3 lungo A luoto Sinistra 2 Chiude Accenno destro Subito sinistra 3 50 destri Subito destra 2 gira Subito Sinistra 3 Accenno destro lungo Accenno sinistro no Destra 3 Subito accenno destro Per subito sinistra 2 gira 50 Destra 2 gira Subito sinistra 2 gira Sinistra 3 Subito destra 2 gira No Sinistra 3 Che chiude 2 su ponte In destra 4 50 Destra 3 no In sinistra 3 80 Al palo Destra 2 tieni Subito sinistra 2 Scompone in uscita Subito destra 3 Sì 50 Al cartello In versione destra Subito sinistra 3 80 Alla casa Destra 6 Tieni lascia Sinistra 4 stringe 80 stai a destra In sinistra 2 su bivio 50 50 Dosso sinistra 50 Dosso in sinistra 3 Per destra 4 Accenno sinistro Per accenno sinistro 50 Dosso dritto 50 Dosso dritto 100 Destra 6 Tieni 30 Dosso dritto Subito sinistra 2 Subito destra 5 In sinistra destra 4 Lunga tieni In accenno sinistro destro Subito sinistra 2 In sinistra 2 80 80 Destra 2 Tieni apre All'albero Destra 2 gira Per sinistra 4 In accenno sinistro In sinistra 2 gira In destra 2 gira Subito sinistra 5 In sinistra 2 gira Subito destra 3 Subito accenno sinistro Subito destra 3 apre Subito sinistra 3 80 Al rail Destra 2 no Subito sinistra 3 In sinistra 2 Subito destra 2 gira Apre In destra 6 Lunga scompone Per sinistra 2 Per sinistra 2 In sinistra 2 Per Per sinistra 2 Gira Destra 2 gira No 100 Alle canne Alle canne Sinistra 2 Lunga tieni Subito destra 4 In accenno destro In sinistra 3 Per sinistra 3 Per destra 2 gira No Subito sinistra 2 Subito sinistra 2 Per accenno destro In accenno destro Subito Destra 2 lunga Lunga gira Su fine Dai vai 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 Dai che è finito Fine E' una paella E' una paella